Milito! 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 Puttala anche questa volta era tirata proprio nell'angolino di Deal In culo in ancorRI ed il cuoronato con il cappello Guardate quando ero in說ia che ero da cagliare da sinistrag come se lo paga Dai Priscipeiertelo! Sì, sì, sì! Vai cazzo! Mito! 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 E che cazzo! Paracarro! Zitto! Devi stare! Vecchio col cappello di me! Quattro! Mito! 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 Quattro le fa? Cinque le qua! Mito!